Fresco e rilassato! Fresco eh? E arrivati alla fine del video perché... O quasi! Come a Tuzalemme! E' un po' vecchissimo di vent'anni, va! Ciao amici! In estate ci sono tanti buoni motivi per fare le ore piccole Le uscite con gli amici, un concerto, un incontro speciale al chiar di luna Ma ce ne sono alcuni di meno piacevoli, come per esempio il caldo, le zanzare O l'insonnia Lo sapevate che ci sono 9 milioni di italiani che soffrono di insonnia, iaiai Quando ho letto questa cifra sono rimasta sconvolta, sono troppi Veramente vi confesso che ogni tanto capita anche a me Prima delle 2 o le 3 di notte, non riesco ad addormentarmi A voi succede? E quanto spesso? Scrivetemelo nei commenti qui sotto, voglio leggere, sono curiosa Pare che d'estate l'insonnia sia ancora peggio a causa del caldo Ma anche a causa degli orari, dello stile di vita più incostante e dei rumori che arrivano dalle finestre aperte Per fortuna la natura ci salva dalle notti insonni con 3 rimedi naturali simpaticissimi Così scivoliamo nel sonno appena tocchiamo il cuscino O quasi Se volete sapere quali sono mettete subito un bel mi piace a questo video Tanti mi piace, tanti nuovi video E arrivate alla fine del video perché ho un segreto speciale anti-insonnia che funziona per tutti Allora i rimedi di oggi sono 3 spray naturali da spruzzare sul cuscino prima di dormire Ma devo lavare le federe con gli spray adesso? Ma no, sono degli spray profumati agli oli essenziali No degli spray per fare il buccato Uniscono il piacere fresco e rilassante del profumo degli oli essenziali Ai loro effetti benefici sul sistema nervoso Per chi vuole approfondire ho parlato dei benefici degli oli essenziali in questo video È vecchissimo, andate a vedere com'ero 1. Lavanda La lavanda è un olio essenziale potentissimo, noto fin dall'antichità per i suoi benefici Concilia il sonno con il suo effetto rilassante e calmante del sistema nervoso E funziona davvero 2. Mix agrumato Se amate il profumo degli agrumi questo spray è perfetto per voi Contiene oli essenziali di arancia, mandarino, bergamotto, lavanda e geranio È fresco ma rilassante e aiuta anche a tenere lontane le zanzare con la combinazione lavanda e geranio 3. Mix fresco Se amate i profumi freschi più classici andrete pazzi per questa miscela Contiene lavanda, vetiver e camomilla selvatica È rinfrescante ma dolce allo stesso tempo e poi calma e concilia il sonno Tra tutti io adoro quello con il geranio, ha un profumo speciale E voi? Votate e ditemi quale preferite nel sondaggio con la piccola e qui in alto In descrizione trovate il link a questi mix di oli essenziali già pronti Quelli che io ho selezionato per voi Ma era questo il segreto finale? No, adesso arriva Ma prima iscrivetevi al canale e attivate tutte le notifiche cliccando sulla campanella delle notifiche Ma fatelo, altrimenti YouTube non vi fa vedere i miei nuovi video E vi perdete qualcosa E se volete aiutarmi a divulgare la vita trendy e sana Cosa che sarebbe molto gradita Abbonatevi al canale con un piccolo contributo mensile Forza Simona! Il mio segreto anti-insonnia è la cena Ci sono cibi sonniferi? Sì e no Soprattutto ci sono cibi che disturbano il sonno In generale sono quelli pesanti e difficili da digerire Carni rosse, salumi, grassi, salse pesanti, dolci, troppo sostanziosi E per molti latticini E ovviamente alcolici e stimolanti come tè, forte e caffè Anche l'orario è importante Meglio cenare almeno due ore prima di andare a dormire Quindi cenare entro le 20, massimo 21, quando è possibile L'insonnia di notte è un problema che disturba la qualità della vita di giorno E non va trascurata Se volete approfondire il tema dell'insonnia Ecco la mia playlist Qua con tanti consigli utili Bene, condividete questo video E non dimenticatevi il link agli oli essenziali che ho messo in descrizione I prodotti, quando sono giusti, funzionano meglio E fanno risparmiare tempo e denaro Noi ci vediamo al prossimo video Nel frattempo, sempre più trendy e sani Con Simona Vignali, naturalmente Ciao Dolci di quelli proprio, però, per crearvi, no? Sono tutti? No Ciao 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 Ciao